Vai, 30, destra chiude 5, in sinistra 5, 30, rosso sinistra 2, sale scivola, sale scivola, per destra 2, gira sale, per sinistra 50, destra, in sinistra 4 vai, 100, attenzione destra lunga, 70, sinistra attenzione subito destra, 4 meno chiude, subito destra, 4 meno chiude, in sinistra 4, subito destra 3 vai veloce sconnessa, 70 sconnessi, destra, in sinistra 4 vai, in sinistra 4 vai, forse piena, 4 vai, forse piena, dopo sinistra 2, gira chiude, gira chiude, per destra 50, destra 5, 70, 60, destra, al cartello chiude 2, dopo, al cartello chiude 2, dopo, occhio, sinistra, 30, sinistra 2, gira, 2, gira, per destra 3, per destra 5, 70, dopo, sinistra 3, meno taglia, subito destra 3 vai, in sinistra, per destra, lunga lunga chiude 5, tieni, lunga lunga chiude 5, tieni, in sinistra, in destra 5, per sinistra e destra, per destra 30, attenzione destra 2, gira chiude, attenzione destra 2, gira chiude, 80, sinistra, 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 50, sinistra lunga chiude all'ulivo, diventa 3, meno, attenzione a questa, eh, per sinistra 3 vai, 3 vai, 30, destra 2 chiude, 2 chiude, 30, sinistra 3, vai lunga, lunga, 3 vai, lunga, 70, sinistra 5, non lo so, non era lui, no, sinistra 5, 70, destra lunga, destra lunga, per attenzione sinistra 2, gira, per attenzione sinistra 2, gira, 70, vai tranquillo, è concentrato, attenzione, destra 2, gira, chiude, 2, gira, chiude, 30, sinistra 3, chiude 2, al palo, 3, chiude 2, al palo, 50, destra 2, chiude, 2, chiude, 70, destra 4, meno, chiude, in sinistra 2, diventa inversione destra, falla bene come prima, eh, allargati bene bene, occhio alla buca, via, per sinistra 3, vai, per sinistra 3, in destra 3, meno, no, sconnessa, 3, meno, no, sconnessa, per destra 3, meno, chiude, stai, no, in sinistra 3, meno, chiude, apre 5, chiude, apre 5, 50, attenzione, sconnessa, destra 2, apre 5, 2, apre 5, subito sinistra 4, meno, subito destra 2, sporca, subito destra 2, sporca, in sinistra 3, meno, 30, sinistra 4, subito, subito destra 2, gira, no, sconnessa, subito destra 2, gira, no, sconnessa, per destra 3, vai, no, sconnessa, per, attenzione, sinistra 3, meno, chiude, in destra 5, no, 3, meno, chiude, in destra 5, no, 30, sinistra 4, meno, chiude, 30, destra 5, no, sconnessa, 5, no, sconnessa, per destra 2, gira, no, sconnessa, 100, sconnessi, sinistra 4, vai, subito destra 5, 4, vai, questa, subito destra 5, subito sinistra 3, meno, terra, destra 5, lunga, 5, lunga, terra, sinistra 3, meno, 2, tempi, tieni, 3, meno, 2, tempi, tieni, 100, attenzione, sinistra 3, meno, chiude, 3, meno, chiude, in destra 4, vai, no, 4, vai, no, per, sinistra 5, 30, sinistra 50, sinistra 5, subito destra 4, meno, avvallamento, subito destra 4, meno, avvallamento, eh, questa, in destra 2, gira, no, 2, gira, no, per, sinistra 5, in destra 5, 30, sinistra, subito destra 4, vai, no, subito sinistra, eh, 6, 4, meno, corta, subito sinistra 4, meno, corta, questa, in destra, per, sinistra, al palo, chiude, 3, meno, al palo, chiude, 3, meno, subito destra 3, vai, sporca, taglia, subito sinistra 3, meno, chiude, 30, destra, 30, destra 2, apre no, 2, apre no, per, sinistra 5, subito destra 3, meno, subito destra 3, meno, in sinistra 5, 2, tempi, 5, 2, tempi, a rail, sinistra 3, meno, chiude, a rail 3, meno, chiude, per, destra 2, sporca, 2, sporca, 30, occhio, sinistra 3, vai, 3, vai, per, sinistra 3, in destra, 50, destra 4, meno, chiude, 4, meno, chiude, per, destra 2, chiude, per, sinistra 4, vai, vola, attenzione, 4, vai, vola, attenzione, 30, sinistra 3, meno, chiude, 3, meno, chiude, per, destra 2, gira, 2, gira, po', po'.